Ciao ragazzi e ben ritrovati su Dark Souls 3 Allora eravamo qui dal saggio di cristallo e c'è un'apertura da questo lato Però noi abbiamo anche tutta la zona dietro Magari vediamo un attimino cosa c'è qui Prima e poi torniamo magari indietro Sentro il suono di una Non certo, eccola lì Eccola un'altra, no scappata Dai ferma qui, buona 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 Bravissima, così Ecco fatto Titanite scintillante Ma ce n'è un'altra, ce n'è un'altra Titanite scintillante anche per lei Devi dato un pallone, posso giocarci Ciao Sono più furbo di te io Ecco fatto Non farò neanche tanto male però ragazzi Oh che bel falò che c'è qui Cos'è il 15 d'agosto, siete in spiaggia? Bomme, questa l'hai sentita carino Mamma mia Siamo diventati fortissimi Carlo Silenzio Backstab Intecco il colpe Teddy Perfetto Scambio di colpi Eseguito alla perfezione Guanti da evangelista Ah, sei un evangelista eh Tutto il set dell'Araldo No, fighissimo Vè che figo Carlo col set dell'Araldo ragazzi Sono in Fattrol però È così invece? Esatto Che figo così è Non mi voglio perdere niente Oh, già un falò? Ma Era A dieci metri da qua un falò Vuol dire che questa è un'altra area Non voglio perdermi niente Quindi guardiamo un po' tutto Che c'è Chi è quello lì? Ehi tu Vieni qui Forza vieni Ti sfido Bella palla di fuoco in faccia Se mi risponde Ora mi ascolti vero? Voglio provare il mio scudo col perri Stai buono però eh Non esagerare Non mi lanciare cose Ah Quello era un perri Cavolo Visto che abbiamo il falo vicino Possiamo usare Tutte le estus possibili Dai fammi un attacco Fammi un attacco bello Dai Ehi Quello era un perri Oh Calma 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 Non esagerare Ragazzi È bello tosto Infatti che sono io Che non lo attacco Che mi sto divertendo tantissimo Però lui è molto bravo Uh Cavolo Mi ha fatto Mi ha fatto No vabbè Questa me la Me la paghi Questa me la paghi Ho finito anche le estus A noi due Carissimo Eh Queste le senti vero? Le senti queste qui? Eh L'hai sentita questa qui Vero? Però sei stato veramente in gamba Complimenti Ma non ci ha lasciato niente però Che strano E qui cosa c'è? Ceneri del paladino Dobbiamo portarle assolutamente All'ancella del santuario dopo Ma questa è un'altra stradina? C'è più di stradine secondarie Zona aperta più avanti Wow ragazzi Che figo Laggiù è stupendo Hai ragione Carlo C'è tutta un'altra zona E questo qua è un altro tizio Che ha l'armatura del brigante Di Dark Souls 1 Oh calma eh Ehi Stai ruttando Cos'è quella roba lì? E' buono E' buono lì Anche lui Anche lui Mi ha fatto Madonna quanto mi toglie Guarda fai un perry No non ha questo Ah Madonna Preso Te l'ho fatto finalmente Il perry carissimo Ah che soddisfazione Ecco fatto Ora ti ho fatto vedere Chi è il vero paladino Brigante Uh Buono buono cagnetto Aia Cavolo questa è un'imboscata Vieni qui cagnetto Bravo così E te sei l'ultimo Ecco fatto Così si libera un'area Cattedrale in profondità Cosa fa quello? Oh buono buono Cos'è? Oh Cos'è? Al-Akbar? Sei pazzito? Cioè prima c'erano gli evangelisti Ora ci sono i musulmani qui E questa è una chiede Madonna quanta religione Carlo in un solo episodio Fallo più avanti Vediamo Si può aprire Eccolo il falò Ma siamo dentro una chiesa Oh E' ancora lì Quello dell'isis Però ti colpisco da qua Così Non mi rompi le scatole No La mira Carlo Ecco Prima che si facesse saltare in aria Ragazzi Devo prendere quell'oggetto Me lo fate prendere? Ragazzi Ragazzi posso? Non mi dire che li devo ammazzare Per prendere Ok ho capito Ragazzi Mi dispiace Disturbare La vostra preghiera Verso questo belisco Ma Mi serve a quell'oggetto Buoni Non vi arrabbiate Non vi arrabbiate Non vi arrabbiate Oddio No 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 Mi hanno pure invaso Mi hanno pure invaso Qui però cosa c'era? Scheggia di Estus Oh E' arrivato uno delle sentinelle blu Purri Ciao Purri Purri Fermati Dove stai andando? Ciao Ciao Purri Eccolo lì quello che c'è invaso Oh Stai buono lì Con quel fuoco Ma Ma che cosa sono? Degli zombie Cosa c'è qua? Un cimitero Vieni qua da noi Miku Lascia stare mio amico Lasciate stare mio amico E vai L'abbiamo ammazzato Grande Purri Spirito sculo esiliato Yeah Non vomitare Tu mentre stai esultando Ragazzi prima di fare questa zona però Voglio tornare Un attimino Indietro Voglio perlustrare un po' di più Questa zona Perché non l'abbiamo Perlustrata alla perfezione E qui c'è un'evocazione Varn of Vernem Evochiamo Allora ho un amico in più Non fa mica male Eccolo Ciao Varn Ciao Varn Come va? Andiamo a fare un giro Varn Dovrebbe riuscire ad ammazzare Questa cosa adesso No? Varn Grande Varn Che mossa ha fatto? Eisel il dito giallo C'ha invaso Ancora un'altra invasione Aia Varn dammi una mano Grande Fedele guardiano di Farn Non muoce Tutto intorno al proprio mondo Cosa vuol dire sta roba? Oh Eccolo Che mira c'hai Eisel Ma non è un giocatore vero È È uno finto E vai L'abbiamo fatto fuori subito Picca di Eisel E corona di Xenthius Quello di Dark Souls 1 Xenthius Raccogliamo un po' di oggetti Che avevamo lasciato la volta scorsa Un po' qui dentro cosa c'è Eccolo Vai Varm Mamma mia Li distruggiamo sti qua Anello del saggio Riduce i tempi di lancio degli incantesimi Ah ok per un mago Mentre qua Tutta la roba dello stregone Giustamente Essendo Un mago Essendo una zona molto magica questa Sento però Una crystal lizard Una lucertola di cristallo Più avanti dormono i guerrieri Cosa vuol dire? Te? Ah È morto indifferita Ok Ok Questo è un balconcino Qua c'è un oggetto Sento ancora quel rumorino Da lucertola L'annello del sacrificio Ah Questa lucertola Dov'è? Ah eccola L'ho trovata prima lui La gemma Ok Dobbiamo andare di qua Varm Ci sono già stato lì Abbiamo ammazzato già il boss Scudo del falco Molto figo Davvero fighissimo E anche Ma non ha il 100% di difesa Fisica per cui Torniamo al nostro scudo Varmi intanto si è perso Ok E voi due chi siete? Ce n'è un altro lì giusto? Eh sì Ce n'è uno Qua con un'amazzona gigante E uno là dietro Preso in testa Ehi ciao carissimo No Era un parry quello Anch'io lo so fare il backstep Ciao bello Yeah Spadone dell'esule Vai che figata Quella spada è bellissima Però Però Devo prima ammazzare il tuo Bell'amichetto È uno stregone Varm Eh mamma mia Siamo troppo forti Varm E te Siamo troppo Troppo forti Ti dici Varm Se fossimo amici Per la pelle Da qua Fino alla fine Oh Cavolo Aveva droppato Quello lì Mazza grande Giustamente Qui c'è un altro Di quei granchioni Ha ammazzato uno dei suoi Ma come si fa Ma dai Oh Gli ho fatto un parry Che figata Un riposto Non un parry Mamma mia Anello della grande palude Grande varn Cos'è l'anello della grande palude Vediamo Vediamo Potenza le piromanzie Figo Figo E altri tesori E madonna Cos'è qua Ah l'acqua Alta Tomo Piromanzia Grande palude E appunto Tutta la roba Della piromanzia Di un fattucchiere Aprendi Grande piromanzia Grande palude Ok Devo consegnarla Al piromante Ho già capito Scudo ondulato Non mi dire Ti prego Non mi dire Che è lui È lui ragazzi È quello È lo scudo Che fa Non mi ricordo Più come si dice Accelerare Il recupero Dell'energia E io con questo scudo Ho finito Dark Souls 1 Ragazzi E anche il Perry Non il 100% Però Beh usiamolo per un po' Dai Vedete ragazzi Come l'energia si recupera Molto più velocemente Come l'anello Di Clorans Di la Cloransia Ok Qua c'è un'apertura Che non avevamo visto Prima Lì Non si apre Da questo lato Quindi C'è una lucertola Con un drople Un'ucertola di cristallo E Che cazzo è No No Non ci posso credere Non ci posso credere È un cavaliere nero È un cavaliere nero Di Dark Souls 1 Eh sì È chiaramente Un cavaliere nero E l'abbiamo anche massacrato Grande Varn Vediamo Tutta la roba del mercenario Cioè abbiamo trovato In questo episodio Tutta la roba del fattucchiere Tutta la roba dello stregone Tutta la roba dell'araldo E ora tutta del mercenario Cioè tutta Tutto il set Del D'inizio del gioco Che figata Tutta qui poi Tutta in questo episodio E qui Carbone Di farro Che Che cos'è Permette l'infusione A pesante affinata E avvelenata Ah devo portarla Al fabbro E qui invece Dove c'era Questa apertura Cioè Cosa stavano difendendo Quei due tizi Di prima Ma Questi comunque Sono i falò Che vedevamo Dall'aggiu Ok Non mi dire che Magari si entra da qua No Grazie Ci hanno invaso Però Varne E lì c'è anche un drop Che non avevo visto Elmo Da cavaliere caduto Armatura da cavaliere Cioè cos'è sta roba Del cavaliere caduto Beh mica male Molto carina Anche questa Molto carina Però La vediamo magari Nel prossimo episodio Per ora Voglio star così Tanto che aspettiamo Che il tizio Che ci ha invaso Venga qui Io scendo questo Un falò Oh Cos'è sto framerate Cos'era quel framerate Varne Forte di Farron C'è un'altra zona ancora No Varne Ma quanto mi fai durare Quest'episodio No Oh Cosa c'è Perché mi sto avvelenando Non mi È una palude velenosa Porca miseria Cosa sono Sti schifi Incredibili No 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 Mi sto per avvelenare Ma sono delle lumache Cosa sono Maschera lacera Indossato per limitare Le inizializzazioni Di fumi velenosi Cioè resistente Non mi voglio avvelenare Assolutamente Dobbiamo stare attenti Che cavolo di schifo È questo No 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 Scheggia adesso No Non te l'avvelenare Non te l'avvelenare Porca miseria Eh vabbè Siamo avvelenati Ragazzi Frammento di titanite Buono Non è tanto cattivo Il veleno Ragazzi Che cacchio sono Sti cosi State buoni voi Spegni le tre fiamme Apri la porta Per accedere al sangue Di lupo Quali sono le fiamme Queste qui O questi qua Che stava indicando lui Spegni la fiamma Ok era questa Una cazzin Ok Cosa succede Cioè si spengo il lumino Si spengo la candelina Lì si spegne tutto il faro Non mi dire E invece Alla faccia del lumino E tu chi sei? Ah quello che c'aveva il vaso Sei buono eh Lascia stare il mio amico E abbiamo fatto fuori anche lui Ciao Brick Siamo troppo forti Siamo una grande squadra Io e Varn Ciao Te sei diverso Dei tuoi amici di prima Però il tecchio Lo prendi uguale Occupatene tu E Varn Qui c'è un'altra luce L'avevo vista prima Spegniamo anche questa Allora Siamo a due Ne manca una Ne manca una di luce Oh salve Ecco qua E manca il terzo Che continua a lanciare la nebbia Manco fossimo in Val Padana E lì c'è un falò Se riesco a vedere bene Oh Un altro falò Siamo già arrivati a un altro falò Poi questa zona sicuramente Me la dovrò guardare Con molta calma eh Però ora che abbiamo Varn Utilizziamolo no? Qui Tutto sto schifo Scheggia addosso di non morto Ah Ecco cosa c'era Pensavo ci fosse la moonlight Scala eh Amicizia più avanti Vabbè Magari ci andiamo dopo qui E te che Che schifo sei Oh oh Mi ha visto Buono Buono Fa male le fiamme anche a te Dimmi che ti fanno male Eh sì Mi fanno male Stai buono lì eh Stai buono lì Stai lì Stai lì Bravo Così Ecco Questa forza è eccessiva Però sei morto Uh Elmodio Cavaliere Ho trovato tutti i set Oggi È incredibile Il tuo Ancora Ancora il dito giallo Mi ha invaso Ma aveva invaso anche prima C'è la morte con me Oddio Oddio L'avevo visto Ragazzi Che paura Incredibile No No Stai buono Stai buono Ecco c'è un altro fuoco qui Buono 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 Spengo l'ultima fiamma Ecco fatto Buono eh Stai buono lì Aiutami Varn Oh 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 Non posso scappare Da qua No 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 Che cacchio è Pure questo ci si mette Mo State buoni Lasciatevi in pace Aia aia Buono Varn aiutami Varn Varn Se ho visto bene Nella cazzini Io devo tornare Dove c'era il falò Prima Solo che quello lì Ci continua a seguire A me Varn Ok si avevo visto bene Allora che era questa La porta da aprire Ecco infatti si è aperta Ok Solo che Varn È sparito Varn Io ho soltanto un Estus Se c'è un boss qui Sono fregato Ti sembra l'ora Di arrivare Varn Ti stavo aspettando Mi ha fatto preoccupare Andiamo dai Ma io pensavo ci fosse un Boh Che cacchio Varn Non ci posso credere Varn Varn Cosa Dove cavolo sei andato Ah un falò Grazie Varn Scusami Non l'avevo visto Oh L'abbiamo fatto fuori uno Spada oscura Globo dell'occhio rosso Incrinato Ma Varn Io però non ho Non ho le Estus Per poter andare a fare E lì cosa fanno Si stanno picchiando Varn Se c'è un boss Io non ho le Estus Non possiamo andarci Uh Questo faceva male E anche questo Cos'è questo suono Cioè Vieni da qua dentro Prova cavaliere così Per dire alleato Eh Ce l'ha l'alleato E lui E Varn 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 se questo è un boss Sono senza Estus Con metà vita Io Mal che vada Visto che questo Non ci serve più L'abbiamo appena trovato prima Anello del sacrificio Così Se dovessi morire Avrò ancora Le mie 37.000 anime Che dio Ma davanti buona Cazzi Dovebbero essere I guardiani Dell'abisso Uh Si stanno combattendo Tra Oddio Si stanno combattendo Tra di loro Si ammazzano Tra di loro Tra l'altro Lui che figo è Oh oh Buono Che figata La voglio anch'io Quella posizione Guardiani Dell'abisso E infatti Buono Varn Viene anche te Oh Ho fatto un riposto Merda Uh Un bel backstaff Ho bisogno dello scudo 100% di difesa Però Già che non ho vita Ecco Te ne faccio uno anch'io Cosa succede? Oh C'è un altro Ma come c'è un altro? Aia Porca miseria Ecco Lo saprevo Ciao Varn Grazie di tutto L'anello in pezzi Mi Biā L'anello in pezzi Cosa In pezzi Di